L'Anci Veneto è vicina ai sindaci e alle comunità dei comuni colpiti dal maltempo, in particolare nelle province di Padova, Venezia e Rovigo. Questa ultima settimana perché sono in questi giorni numerosi eventi davvero violenti e ricordo l'ultimo, quello sul Padovano, ma che poi ha colpito anche Riviera del Brenta e Milanese, davvero di una violenza enorme. I sindaci hanno dovuto attivare tutte le risorse disponibili, in particolare la protezione civile e il personale dei comuni, e devo dire la verità, è stato un lavoro immane e sono tantissimi danni, poi ci sono anche i danni dei privati. Pavanello condivide la richiesta immediata dello stato di crisi da parte del presidente Zaia. Siamo assolutamente d'accordo con la richiesta del Presidente Zaia dello lo stato di emergenza che ha dichiarato e sosterremo i comuni insomma, nelle richieste anche del risarcimento danni perché comunque sono spese importanti. Ecco, aggiungo che purtroppo ci troviamo sempre più spesso di fronte a eventi così violenti. È importante che poi tutti diano una mano e abbiamo visto comunque esempi importanti anche di cittadinanza attiva, veramente tante persone che hanno dato una mano di fronte a un'emergenza davvero imponente. L'augurio poi è che il governo sia tempestivo quanto la regione nel stanziare fondi e il consiglio di Anci Veneto agli amministratori è quello di fare fin da subito una ricognizione precisa dei danni. Esiste un fondo specifico, adesso non ho presente in questo momento com'è la quantificazione attuale, l'importante è rimpinguarlo se non dovessero esserci sufficienti risorse, insomma, perché purtroppo stiamo vedendo che in tutta quest'estate penso anche che non è ancora finita, ecco, penso che non sia ancora finita, è un'estate caratterizzata da eventi di questo tipo.